Salve a tutti, sono Damiano Mazzone e sono molto onorato di essere stato contattato dall'amico nonché giornalista Gennaro Esca e dal regista Franco Di Gregorio per dare il mio modesto contributo alla memoria di un grande artista recentemente scomparso, un grande artista di Napoli. Sto parlando del maestro Carlo Missaglia. Quando parliamo di Carlo Missaglia non parliamo soltanto di un grande cantante, di un grande autore, di un grande chitarrista, quindi musicista, ma ci riferiamo ad un grande studioso, un vero e proprio cultore della canzone napoletana e della storia della canzone napoletana, che è stato capace, come dico io, di immergersi negli abissi di questo genere musicale andando indietro nel tempo e riuscendo a trovare delle canzoni straordinarie che, se non fosse stato per la sua attività di ricerca e per la sua voce, noi non avremmo mai potuto conoscere. E così come in senso metaforico è stato capace di immergersi nel passato, è stato anche capace di immergersi nel vero senso della parola in mare, come sommozzatore, riuscendo a riportare alla luce dei reperti di inestimabile valore archeologico. Quindi ovviamente stiamo parlando di un grande personaggio che ha dato tanto non solo alla canzone napoletana, ma all'arte in generale. Io ho avuto l'onore di essere in contatto con lui attraverso Facebook e quindi di scambiare qualche messaggio, avvicinandomi sempre di più ovviamente al suo genere, diciamo, allo studio di questo grande artista. Io musicalmente lo conosco da tanto tempo, però soprattutto nell'estate del 2021 mi sono appassionato sempre di più, soprattutto dopo aver scoperto due canzoni scritte e lanciate da Carlo Missaglia, totalmente diverse dal solito genere musicale in cui noi siamo abituati ad ascoltarlo. Perché noi spesso siamo abituati a sentire Carlo Missaglia nella veste di cantante crooner, il cantante con la chitarra, con la voce da sussurro, di quelle canzoni melodiche straordinarie, e ovviamente non mi sarei mai aspettato di leggere Carlo Missaglia e il suo complesso interpretare due canzoni praticamente rock, incise con una vocalità molto estesa, totalmente diversa, ripeto, dal suo solito modo di cantare. Ho chiesto personalmente a Carlo Missaglia e la risposta è stata sì, quella voce da cantante quasi rock è proprio la sua. E quindi ovviamente da qui noi ci rendiamo sempre più conto della grande varietà, della grande versatilità di questo grande artista. Io vorrei ricordarlo e vorrei omaggiarlo accennando un motivo di una canzone che io ho conosciuto nella sua interpretazione, una canzone di più di un secolo fa, che mi ha sempre emozionato e che è la dimostrazione del fatto che una canzone, per poter emozionare, non è necessario che sia stata scritta oggi o l'altro ieri, ma anche una canzone di tanto tempo fa, se ascoltata dalla voce giusta, è capace di regalarci intense emozioni, ora e per sempre. Luna, tu che guardi e mi senti, e sospiri e sti lacrime amare, quanta sera cammiezza a sto mare, con una nenna mentise canta. Luna, tu che guardi e mi senti, e sospiri e sti lacrime amare, quanta sera cammiezza a sto mare, con una nenna mentise canta. Dinta sta barcatella, io sto cantando l'amore, chissà ci dorme ancora, chissà ci pensa a me. Un abbraccio da Damiano Mazzone a tutti voi, e questo vuole essere un grande omaggio al maestro Carlo Missaglia.